Pronto, quello di Montecalvo, abbascia la sauda. Sì. Tanti auguri, Grazie. liberatore, che la chiesa tua sta ad Ariano, la chiesa di Santo Liberatore. No, sta bacio là, no, io fa provincia d'Ariano, comune d'Ariano, sì. È comune d'Ariano perché le Montecalvisi ievano sempre a Santo Liberatore quando era festa Sì, ma pure noi ci emmo. e si cantava la canzone di Santo Liberatore che era vecchio e salvava una figliola che l'innamorato le era menata andalo fosso. Non so se tu te la ricordi sta canzone. Ma la ricordo io sempre quelli che cantavano le Bergenelle fino a chiudere il canale e poi arrivavano. E poi arrivavano. Tutte scapellate, e siamo in ginocchio all'altare del Santo Liberatore. Lo sa. Ti fanno mai che Santo Liberatore ci ha da fare la grazia. E cantavano. Cantavano per la via, no? Quando ievano in pellegrinaggio. Quanto tempo sono passate. Mo non si sa manco più se la fanno la festa. Una volta facevano la festa, ci pure io, ero a Lione, Non fanno pure la festa ancora, ma chi ci sta più cristiani, chi muore, chi non gridi più, ma lui è una bellezza. quindi perché quella poi la chiesa sta in campagna, no? Si cammina in coppolo fuosso. Sì. Se si va a piedi, perché ci sta pure la via per la macchina. Ma c'è una via buona che ci sta, sì. Ci sta, insomma, peccato che Una via buona che parte da Ariane e Ballano. però ci sei rimasto tu, allora un bellissimo compleanno oggi. Io mo aspetta una donna che mi viene a pigliare che mi via a Reggio Trattura. Ti porta, ma dai, che ti hanno preparato? Un migliatietto? Sa da vedere? Salta vedere. E vabbè, la fellata te la fanno, no? Sa da vedere, perché stanno tutti quanti, perché quello mi ha aperto Rinaldo. Sì. Oggi sta aperto l'agroturismo. Ma magari in ore 2 ti fanno la frettata di sparice. Sì. Dove olive sotto la salamola. Oh, già. È bene, quello può dire nipote a te, no? Chi no? Il gestore dell'agritur. Rinaldo? È tuo nipote, dico. Mia nipote, è figlia di mia sorella. Quindi, ma lui è nato a Montecalvo? Sì, quello di Rube. Due di Rubo, ho capito. Quindi, Quello di Rube, sì. e quindi praticamente quando è andato in pensione ha aperto questo agritur. Ma è un bel posto, Io ci sono stato. Sì. Ci sono stato 3 volte a mangiare, è un bel posto. C'hanno una bella raccolta di giunte, di attrezzi agricoli. A Camporeale. Sì. Ci fanno sempre da mangiare. Sì. Le corse del motocross, Poi che vanno forse dei cacciatori. e tiene anche le erbe officinali, l'orto botanico con le erbe che adorano, con le erbe che adorano. Sì. Insomma, è roba buona. Quindi, Vabbè. allora oggi ti mangia pure. Io stavo attendendo questa amica che viene. Allora io ti lascio, ti faccio un abbraccio forte da tutti noi. Grazie della chiamata, grazie. E ti auguro una bellissima giornata per questo tuo 95esimo compleanno, che oggi conta la 95esima cucuzza, 95 cucuzza. Sì. È bello. Pure tu che arriva a questa età. Mi piacesse arrivare come a te a contare le cucuzze. Allora un abbraccio e buona attesa e buon pranzo. Salutami a tuo nipote Rinaldo se si ricorda di me.